Sì, è sulla linea della cosa. Dai, non gestiamo tutti i due. Eh, loro, là ci stanno, ma che pimpe qua? Vado di metro! Arbitro! Vado di metro! Vai! Ok, vai! Vai, mezzo! E va tu! Vai, mezzo! Vai, mezzo! Vai, vai! Varo business. Varo business per due!? That's in him! E' ora, Degna ancora finita Manca l'ultima No! Pazzo che salta Non resta io a sognare Ma lo sogniamo